Ora, con un'altra chicca, penso che ne abbiate sentite, ne abbiamo sentite parecchie questa sera, ora ascoltiamo Nessun Dorma, musica di Giacomo Puccini, arrangiamento di Robert Van Bergen. Nessun Dorma è una celebre romanza per tenore dell'opera Turandot, musica di Giacomo Puccini, sul libretto di Giuseppe Adami e Renato Simoni, lasciata incompiuta dal compositore e successivamente completata da Franco Alfani. La romanza è intonata dal personaggio di Calaf all'inizio del terzo atto. Immerso nella notte di Pechino in totale solitudine, il principe ignoto attende il giorno nel quale potrà finalmente conquistare l'amore di Turandot, la principessa di ghiaccio. Il testo dice Nessun Dorma, nessun Dorma, tu pure, o principessa, nella tua fredda stanza, guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in me, il nome mio nessun saprà. No, no, sulla tua bocca lo dirò quando la luce splenderà ed il mio bacio scioglierà il silenzio che ti fa mia. Il nome suo nessun saprà e noi dovremmo, ahimè, morire, morire. Di legua o notte, tramontate stelle, tramontate stelle, all'alba vincerò, nessun dorma. Grazie. Applausi. Grazie. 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 Grazie.